Vedete, Angelo diceva sempre che nessuno è perfetto, che solo i momenti sono perfetti. Non posso che dargli ragione, perché io ne sto vivendo uno. Facendo una cosa che amo in un posto che amo, con una nuova famiglia che amo. Va a chiamare Frankie, per favore, caro. Grazie, Rolly. Frankie, Frankie, mamma dice di sbrigarsi, dobbiamo andare. Muoviti. Arrivo. Su, Frankie, andiamo, andiamo, è tardi. Qui in Sicilia, Jennifer ha ritrovato le sue radici e diventa sempre più una autentica mamma italiana. E a me piace vivere tutto questo, perché in fondo, vivere è sempre meglio che guardare. A domani. Ciao. Però, Angelo, se per caso mi stai ascoltando, ti devo chiedere scusa. Non sono riuscito a mantenere le distanze. Come va bene? Salve. be called a fool and then some play that part for so long I must have been blind but you said don't be afraid to let it go and fly that's when my heart started playing with my head my inner voice kicks me out of bed thought you should know how I feel inside